Buongiorno al popolo, pioggia, vento, non ci ferma nessuno, e stamattina i bambini piangono, bambini piacere, che il zio Robin ho portato il sogno, guarda qua, 10.99 a chi, solo 10.99, i bambini stanno prendendo la patente, e venite il zio Robin, facendo la patente, subito, baciano le sogno, guarda qua, ora di mare stamattina, le vendono per mare le vendono, 10.99 a chi, caccio spettacolo, sempre, guarda qua, 19.99, sempre tutto visto, guarda qua, a chi, c'è il fangelo, ma se l'è, e quando ti passa, 19.99, tiè, bambini, come è bu, sempre 19.99, granchi blu, 2.99, per tutto l'Italia, e guarda qua, fratello, vieni, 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 vieni 4,99 a chi? Gocci! Campere bianco 4,99 calamari 8,00 pananzia di pesce di 4,99 guardate che cazzo non ci manca niente polipetti piccolini 8,00 6,99 peluzzi 8,00 polipetti sempre grandi 6,99 guardate i cigni guardate le uccarine guardate che cazzo di spettacolo seppia viva pescatrice guardate i coppiti riprendi riprendi pure con il maltempo il miracolo del pesce sono io guardate questa pananza rossa guardate che soglia soglia per tutti i bambini per tutti i bambini 10 euro guardate qui guardate qui guardate qui riprendi guardate qui guardate qui guardate qui 10 euro e 99 a chi? solo da robin guardate qui spiega le nuocchie le nuocchie da mie pivi, gamberi rossi calamari freschi mazza cuoio mamma mi tutto andiamo su vieni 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 tutto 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 vieni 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 avanti vieni guardate qui guarda qui scamponi giganti guarda qui scamponi giganti ancora vieni riprendi riprendi 35 euro 35 euro guarda qui solo 35 Cacocci vocali, spiega le mare, mamma mia, gamberi rossi per tutto quanto, ti? Vai, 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 tengo tutto coso, da là, da là sempre, pure con il maltempo, perché io, questa non è la mia pescheria, è la loro, guarda, uno come lì, mostrato, ti? Ti? Guarda, anche con il maltempo, sempre, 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 e teniamo sempre, sempre, sempre. Aspettate un bacio forte con la pescheria del popolo, vai, vai, vai.